Buongiorno e benvenuti a questa edizione del nostro telegiornale. Vediamo subito i titoli. Bambino di 10 anni cade dal quinto piano di un palazzo a Trapani, operato e poi trasferito in elisoccorso a Palermo, è grave. Delitto Mattarella, l'ex prefetto Piritore ai domiciliari con l'accusa di depistaggio, respinge ogni accusa. Avrebbe mentito sul guanto ritrovato nella 127 usata dai killer. Inaugurato a Palermo lo svincolo Rocella Brancaccio, uno snodo cruciale per la viabilità palermitana, ma non sono mancate le polemiche per i 40 anni di ritardo. Ponte sullo Stretto, la WeBuild avvia le procedure per le assunzioni, ma la Corte dei Conti solleva dubbi sull'opera. Colpo di coda dell'estate in Sicilia, dove domani sono previste punte di 30 gradi e c'è chi ne approfitta per un bagno fuori stagione. Pasta Day, il mondo celebra la regina della tavola italiana, piace al palato e fa bene all'umore. Calcio in campo oggi il Palermo a Catanzaro, Inzaghi, la gara più complicata, ancora dubbi di formazione. In Serie C il Catania, dopo la vittoria sulla Salernitana, va all'assalto del Benevento, Massimino verso il tutto esaurito. Il Siracusa ospita oggi pomeriggio al De Simone il Casarano, impegno casalingo anche per il Trapani che domani riceve l'Audace Cerignola. Alessandro, il bambino trapanese volato giù dal balcone di casa al quinto piano, è stato sottoposto ad un intervento. Le sue condizioni rimangono gravissime. Laura Spanò. È stato trasferito d'urgenza negli soccorso a Palermo il piccolo Alessandro, il bimbo autistico di 10 anni che nel tardo pomeriggio di venerdì è volato giù dal balcone del palazzo dove abita con la mamma a Trapani. Alessandro è ricoverato in condizioni gravissime al Di Cristina. Già ieri sera a Sant'Antonio Abate, dove il bambino era stato immediatamente trasferito, i medici hanno tentato l'impossibile praticando un delicato intervento chirurgico, una corsa contro il tempo per tentare di salvare il piccolo, poi la decisione di trasferirlo nel nosocomio del capoluogo siciliano. Gli investigatori della squadra mobile di Trapani intanto indagano su quanto accaduto nell'appartamento del quinto piano di via Pantelleria. Si indaga sulla dinamica dell'incidente. Con tutta probabilità il bambino sarebbe sfuggito al controllo della mamma. Tutto è avvenuto attorno alle 17:40. A lacerare il silenzio del quartiere un tonfo improvviso e le urla strazianti di chi, suo malgrado, ha assistito a quel tragico volo senza poter far nulla. La città ora si è stretta alla famiglia del piccolo, in questo momento straziata dal dolore. Veniamo alla svolta sul delitto Mattarella. L'ex prefetto Piritore respinge ogni accusa di depistaggio in merito al guanto ritrovato nella 127 guidata dai killer dell'ex presidente della regione. Orazio Longo. Quel guanto lasciato sotto il sedile della Fiat 127 avrebbe potuto dare oggi forse un volto al killer che il 6 gennaio del 1980 uccise il presidente della regione Piersanti Mattarella. Ma di quel guanto destro di pelle marrone non c'è più traccia, come dell'agenda rossa di Paolo Borsellino, scomparsi subito dopo gli attentati, per mano di chi non è possibile dirlo. Di certo, dopo più di 40 anni e con le ultime indagini della Procura di Palermo, l'idea del grande depistaggio istituzionale sembra sempre più concreta. L'ombra di pezzi delle istituzioni dietro al sistematico inquinamento delle prove. Con l'accusa di depistaggio è stato posto ai domiciliari Filippo Piritore, ex poliziotto della squadra mobile, arrivato ai vertici di questure e prefetture di mezza Italia. Secondo l'accusa sarebbe lui il funzionario infedele che avrebbe contribuito a far perdere le tracce del guanto, costruendo un castello di bugie. Alla squadra mobile è stata ritrovata dalla DIA la relazione con cui Pipitore diceva di avere fatto consegnare il guanto all'allora PM del caso Piero Grasso. Ma Piero Grasso nega che questo sia mai avvenuto. Del resto dice: non vi era alcuna ragione investigativa per far arrivare il guanto direttamente sulla mia scrivania. Se fosse stato davvero consegnato vi sarebbe un atto di ricevuta mio o della mia segretaria. In quei giorni, dice Grasso, fecero di tutto per fermarci e del guanto non vi fu alcuna traccia. Intanto l'ex prefetto Piritore ha respinto ogni accusa nel corso dell'interrogatorio fatto davanti al GIP Antonella Consiglio. Se avessi voluto far scomparire quel reperto non avrei scritto nulla, ha detto. Secondo la procura, Piritore avrebbe commesso il reato di depistaggio nel corso di un interrogatorio dell'anno scorso. La difesa di Piritore ha annunciato il ricorso al Tribunale del riesame contro la misura cautelare disposta dal GIP.
Inaugurato questa mattina a Palermo lo svincolo Roccella-Brancaccio, snodo cruciale per la viabilità della città, ma non sono mancate le polemiche per un ritardo di 40 anni. Marco Gullà. Dopo circa 40 anni, da oggi lo svincolo di Roccella, o meglio di Brancaccio, è stato finalmente aperto. Uno snodo cruciale per la viabilità palermitana. Non sono mancati intoppi, come quando, a fine settembre, proprio pochi giorni dopo il via alla bonifica, si è registrato l'ennesimo abbandono illegale di rifiuti ingombranti. Il taglio del nastro mette fine a una telenovela infinita. Questo svincolo viene concepito in un altro secolo e viene realizzato sicuramente tardivamente rispetto ai tempi europei, però l'importante è che questa amministrazione sia giunta, è stata capace a mettere la parola fine a un lavoro tanto atteso e tanto in ritardo. Sono stati impiegati 3.200.000 euro che sono il frutto di una convenzione a scomputo con la società che aveva costruito il forum, completato credo nel 2009, quindi con 15 anni di ritardo impegniamo le somme, facciamo un accordo e consegniamo alla città la famosa Porta Sud. Polemiche, critiche, un tratto di strada che collega l'autostrada con la periferia del capoluogo, rimasto in naftalina per 4 decenni. Un'icona delle incompiute, finalmente compiute. Lo dico con convinzione che mai come in questi mesi si è registrato un rapporto di collaborazione così dinamico e strategico tra il governo regionale ed ANAS, in persona sia del suo amministratore delegato Gnogna Gemme che del nuovo direttore regionale. Ponte sullo Stretto, la Corte dei Conti non dà il via libera, anzi chiede nuove verifiche, proprio mentre la WeBuild lancia le procedure per le assunzioni. Triolo. Da un lato WeBuild che lancia la piattaforma per le selezioni delle assunzioni per il Ponte sullo Stretto, dall'altro però la Corte dei Conti che non ritiene superati i dubbi di legittimità emersi a seguito dell'esame del provvedimento e rimanda gli atti al collegio. Adesso ci sarà tempo, termine ultimo sino al 7 novembre, per la definizione del procedimento di controllo. I rilievi nel documento della magistratura contabile riguardano tra le altre cose la concorrenza sul bando di gara anche alla luce delle significative modifiche intervenute nel progetto originario e delle sostanziali modificazioni rispetto alle modalità di finanziamento dell'opera. Tanto basta per riaprire la contesa politica attorno all'opera con Verdi, Sinistra e CGIL che chiedono espressamente di fermare il progetto, mentre dalla Lega c'è chi parla di ostilità da parte della Corte dei Conti, che da parte sua sottolinea come, tenuto conto della particolare rilevanza della infrastruttura, è esigibile un maggiore livello di esplicitazione delle valutazioni effettuate. Alcune condizioni infatti sembrerebbero non compiutamente soddisfatte. La Stretto di Messina, da parte sua, mostra comunque fiducia sull'esito positivo dell'esame della Corte, nella convinzione, scrive la D. Pietro Ciucci, di aver operato nel pieno rispetto delle norme, nei tempi previsti e in anticipo rispetto alla convocazione della seduta delle sezioni centrali della Corte dei Conti del prossimo 29 ottobre, ha annunciato Ciucci, dove verranno fornite da parte delle istituzioni competenti tutti i nuovi approfondimenti richiesti. Un bracciante agricolo rumeno di 67 anni, Alexandru Suciu, è morto nelle campagne di Licata dopo essere stato travolto da un autocarro guidato da un altro immigrato che lavorava in nero. Lui e il titolare dell'azienda sono stati denunciati per omicidio colposo. La Procura di Agrigento ha aperto un'inchiesta. E 6 extracomunitari erano impiegati in nero per 11 ore di lavoro al giorno, pagate circa 3 euro all'ora in un autolavaggio della circonvallazione di Catania. I 6, un pakistano e 5 indiani, non godevano né di riposo settimanale né di ferie. L'autolavaggio è stato chiuso, al titolare contestate sanzioni per circa 12.000 euro. Operazione antidroga ad Augusta grazie al fiuto del cane poliziotto Maui e a diverse perquisizioni domiciliari. Sono state arrestate 2 persone trovate in possesso di oltre 1,5 kg di hashish, marijuana e cocaina, oltre alle attrezzature per confezionare le dosi. Colpo di coda dell'estate in Sicilia, dove domani, soprattutto nella zona orientale, sono previsti picchi di 30 gradi e c'è naturalmente chi ne approfitta per fare un bagno fuori stagione. Manuela Corsi.
È un fine settimana che sa di estate in Sicilia. Un'ondata di caldo anomalo sta investendo in queste ore l'isola, dove nella giornata di domani si prevedono temperature tipicamente estive. Sarà un weekend particolarmente caldo in Sicilia, soprattutto nella giornata di domani, quando in alcune aree tra il siracusano e il catanese, con l'arrivo dei venti di libeccio, si potranno raggiungere valori anche attorno ai 27-28 localmente, e anche 29 se non addirittura 30 gradi. Sole e tanto caldo, quindi, che per gli amanti del mare diventa un'occasione per fare un bagno fuori stagione. Qui siamo a San Giovanni Licuti, borgo marinaro di Catania, preso d'assalto dai bagnanti. Meravigliosa, bellissima, caldissima, vi consiglio di venire tutti quanti al mare. Siamo a Ferragosto, meglio di Ferragosto, ma l'anno scorso comunque era la stessa cosa. Sempre mare forever, San Giovanni Licuti soprattutto forever, perché è bellissima. E avevamo pensato di andare a mare stamattina, ora vediamo, andiamo a casa, prendiamo tutto l'occorrente e ritorniamo magari. Un colpo di coda dell'estate che terminerà nella giornata di domenica. Da lunedì, infatti, l'autunno inizierà a farsi sentire. La prossima settimana sarà caratterizzata da un tipo di variabilità positiva tipica del periodo autunnale, però mancheranno quelle che sono le perturbazioni che apportano le grandi piogge. Per quelle probabilmente bisognerà aspettare il mese di novembre. Oggi è la giornata mondiale della pasta, regina della tavola italiana, ma non solo. Tonino De Mana. Cos'è oggi? È la giornata mondiale della pasta? Esatto, ti sei aggiudicato un bel piatto di pasta, come lo facciamo? Carbonara? Carbonara. Spaghetti con pomodoro. Pasta o norma? Pomodoro, carbonara, norma e poco importa se corta, lunga, liscia o rigata. La protagonista indiscussa è la pasta, un piatto irresistibile che stimola il palato e non solo. Un italiano su due mangia pasta ogni giorno, con l'export che cresce di anno in anno e che conquista i mercati di tutto il mondo, dal Regno Unito alla Germania, dalla Francia agli Stati Uniti. Fa bene alla convivialità e al sonno. Un piatto di pasta aumenterebbe anche la serenità grazie alla produzione di serotonina, l'ormone del buon umore. Infatti mette buon umore, d'altronde con gli zuccheri che contiene ti rianimi, come si suol dire. Spaghetti. Come sono? Buonissimi. Faccia il bagno e l'acqua è caliente e mangia la pasta. Maccherone, mi hai provocato e io ti distruggo adesso. Alberto Sordi, che divora la pasta, è una delle scene più famose del cinema italiano e la celebra anche la nazionale femminile di volley, campionesse del mondo e basta, anzi è pasta. Ci fermiamo, c'è una pausa e poi torniamo con altre notizie. Tra l'altro sentiremo il concerto dei Negramaro. Dall'Etna alla conquista dello spazio, la Space Economy passa anche dalla Sicilia con l'azienda Sicilsat che compie 10 anni e pensa ora ad un polo aerospaziale tutto di marca isolana. Orazio Longo. Si chiama Space Economy ed è la sfida italiana ed europea nella competizione internazionale tra spazio e innovazione. Una sfida che vede la Sicilia protagonista con Sicilsat Communications, l'azienda che ha celebrato i 10 anni di attività specializzata nella progettazione e realizzazione di stazioni satellitari e sistemi di comunicazione avanzati con sede a Pedara nel Catanese. La nostra idea è di realizzare una struttura probabilmente a Pedara, ancora da definire, ma che abbia delle attrezzature che siano innovative per tutta l'Europa. Nei progetti una nuova fase di sviluppo orientata all'innovazione e alla valorizzazione delle competenze locali e anche la realizzazione di un polo aerospaziale. L'idea è di impegnarsi sul territorio per avviare un'idea che può essere anche velleitaria, però noi ci crediamo e lavoreremo per questo, vogliamo realizzare un polo, essere capofila, promotori della realizzazione di un polo. Il PNRR prevede solo per la Sicilia oltre 1,5 miliardi di euro per la digitalizzazione, l'innovazione e la competitività del sistema produttivo. Siamo certi che una filiera aerospaziale anche in Sicilia, un polo, un distretto, possa rappresentare un volano di crescita non soltanto per la provincia etnea ma anche per tutta l'intera regione. In un momento storico in cui l'Europa finanzia con ingenti somme quella che deve essere una libertà dai mercati statunitensi ma anche asiatici.
Siamo agli spettacoli. I Negramaro ritornano a Messina con un trittico di concerti dal palco delle Pala Recifina, musica, silenzi e tanti messaggi forti. Francesco Triolo. La musica, l'energia, l'adrenalina e la voce inconfondibile di Giuliano Sangiorgi. I Negramaro hanno ritrovato Messina dopo 2 anni con un trittico di concerti al Pala Recifina che oggi vivono l'ultimo atto, che hanno coinvolto ed emozionato. Uno spettacolo giuliano-centrico e il leader della band pugliese a dettare i ritmi, vuoi più intimistici, fatti di silenzi e musica, vuoi più diretti, con i successi più famosi. Non si risparmiano i Negramaro, si canta, si balla, è un'atmosfera vissuta con tanti slogan e messaggi forti contro la guerra, il progresso che diventa regresso, contro i femminicidi, i vecchi successi e il nuovo album con un finale che non ti lascia fiato, l'immenso, via le mani dagli occhi, Marziani, meraviglioso. Oggi alle 14.30 dopo il TG andrà in onda su Telecollo del Punto. La puntata verrà trasmessa in replica domani su Antenna Sicilia alle 14. In collegamento dall'Europarlamento con Luca Ciliberti si parlerà dei temi più attuali della politica. Ci fermiamo adesso, c'è una pausa e poi torniamo con la pagina sportiva a partire dal Palermo che oggi va a Catanzaro. Per Inzaghi è la gara più complicata. Siamo al calcio, in campo oggi il Palermo a Catanzaro, per Inzaghi è la gara più complicata, ancora qualche dubbio di formazione. Marco Gullà. La gara più dura che potessimo affrontare. Filippo Inzaghi non fa giri di parole per etichettare la sfida di oggi alle 19.30 che il suo Palermo giocherà al Ceravolo di Catanzaro. Rosanero che devono necessariamente vincere per non perdere terreno dal Modena, primo e a +5 sui siciliani dopo la vittoria di ieri sera contro l'Empoli per 2-1. Partita dura di Serie B, insomma, scordiamoci Catanzaro che ha problemi. Il Catanzaro è una squadra che pressa poco, insomma, quella dell'anno scorso, che ha fatto molto bene, che ha secondo me un bravissimo allenatore che è stato anche mio ex compagno. Mi farà molto piacere ritrovarlo e sfidarlo, per cui come sempre per ottenere risultati ci vorrà il miglior Palermo. È chiaro che le cose dipenderanno da noi come affronteremo la partita, ma sono sicuro che la squadra è pronta e farà una grande gara. Non ha ancora sciolto il dubbio su chi giocherà in avanti assieme a Palumbo e poi Giampaolo, Brunori o Leduaron, Ranocchia e Segre verso la conferma a centrocampo, in difesa Pierozzi, Pede e Ceccaroni. Ma la partita sarà molto complicata e difficile, però insomma speriamo di essere all'altezza e di fare una grande partita. Catanzaro che ha perso le ultime 2 gare, in avanti si affiderà a Cisei e Mello, fischio d'inizio alle 19.30. Il Catania domani riceve il Benevento, al Massimino il consueto pienone. Toscano dovrebbe confermare la stessa formazione vista con la Salernitana. Marco Carli. Altra domenica, altro big match nel solito Massimino stracolmo. Dopo la Salernitana è il turno del Benevento. Il Catania dall'ultima vittoria ha tratto solo fiducia e convinzione nei propri mezzi e proverà a sfruttare ancora il fattore campo, anche se l'avversario, nuova capolista insieme alla Salernitana appena battuta dagli etnei, è di quelli tosti. Il Benevento è una squadra in testa alla classifica, con numeri importanti. L'attenzione che abbiamo dato alle caratteristiche che sono diverse, non più forti o meno forti della partita precedente, è la giusta strada per affrontare la partita con gli strumenti giusti per alla fine portare
a casa questa partita. Con Martic e Raimo assenti, le scelte riguardano soprattutto il centrocampo. Aloe e Corbari scalpitano, ma alla fine Toscano confermerà la formazione iniziale delle ultime due gare con Giuliano e Salernitana, Quaini in mezzo e Cicirelli con Lunetta alle spalle di Forte. Il tecnico sa che dalla panchina potrà attingere, come succede da qualche tempo. Le alternative, ci sarà anche Caturano, sono valide. I miglioramenti sono figli di questa competizione. Quando dicevo sì, quando sei in emergenza devi trovare soluzioni, però quando sei tutti il livello cambia. Data l'affluenza prevista, la società etnea suggerisce ai propri tifosi di arrivare al Massimino con largo anticipo. I cancelli dello stadio apriranno alle ore 12. Il Siracusa ospita oggi pomeriggio al De Simone il Casarano, impegno casalingo anche per il Trapani che domani riceve l'Audace Cerignola. Sergio Colosi. Partita da bivio senza ritorno. Oggi con inizio alle 17:30 il Siracusa si gioca parte del suo futuro contro il Casarano. Serve un risultato positivo, possibilmente una vittoria, per rallentare una crisi che sembra senza via d'uscita. Il Casarano, ferito dal derby contro il Foggia e matricola sorpresa del girone, non è il migliore degli avversari per riscattarsi. Gli azzurri giocano anche per Marco Turati, fin qui blindato dal presidente Ricci, ma la sua posizione è incerta. Il mercato è lontano, come il penultimo posto, oggi distante 5 lunghezze. Gioca catena per l'infortunato Puzzone. Centrali di difesa Pacciardi e Bonacchi. A centrocampo Gudelevicius dall'inizio. Con i trequartisti Guadagni, Limonelli e Valente c'è Molina prima punta. Panchina a rischio per Salvatore Aronica. Il presidente Antonini studia nuove soluzioni e potrebbe cambiare in caso di mancata vittoria del Trapani al provinciale nel lunch match di domenica contro l'Audace Cerignola. In 6 giornate una sola vittoria, 3 pareggi e 2 sconfitte per i Granata, la seconda a Caravaggio contro i giovani dell'Atalanta. Crisi anche per i pugliesi, reduci da 3 KO consecutivi contro Cosenza, Casarano e Cavese. Panchina a rischio per Maiuri. 2 assenze Granata, l'infortunato Nicoli e il capitano Benedetti squalificato per 4 turni. A sinistra ci sarà Ciotti. In attacco si torna al Trapani della prima parte di stagione con Canotto, Fischenaller e Grandolfo. Altra novità in difesa con il rientro dal primo minuto di Salines. Mercoledì prossimo Trapani a Potenza con il Sorrento nel secondo turno della Coppa Italia di Serie C. Calcio a 5, la Metra Catania pareggia con Avellino in campionato e si proietta al main round di Champions League che scatterà la prossima settimana nella città etnea. Marco Carli. Un 6-6 che suona beffardo, ma anche l'ennesima dimostrazione di una squadra che ha tanto da dare. La Metra Catania pareggia con Avellino nella quinta giornata del massimo campionato di futsal. I 2 volte campioni, dopo il vantaggio netto iniziale 3-0, concedono alla squadra campana il pari. Gli avellinesi schierano il portiere di movimento, il power play e rimontano. Poi si procede in equilibrio fino alla fine con i rossazzurri che beccano il gol del pari definitivo a 4 secondi dal termine e in inferiorità numerica dopo l'espulsione di Draoschi in un finale convulso con polemiche etnee comprese. Adesso testa al main round di Champions. I catanesi lo ospitano al Pala Catania da mercoledì, tutti i match alle 20:30, prima contro i campioni di Germania del Weilendorf, giovedì la sfida con chi ha vinto in Grecia, l'AEK di Atene, e sabato la partita con i campioni di Finlandia dell'AK. Si qualifica solo la prima. Godiamoci questo momento tutti insieme, stiamo vicini, stiamo uniti, ma noi questo lo facciamo sempre, gruppo, dirigenza, staff e squadra, per viverci questo momento e godercelo, ma soprattutto, come dire, farlo godere alla gente. Farlo godere agli altri. Pallanuoto femminile, pomeriggio di Champions League alla piscina di Nesima con l'Equipe Orizzonte Catania che alle 17 riceve il Sabadell. Prima di 6 sfide in un girone a 4 si qualificano le prime 2. E prima di chiudere vi ricordo che stasera torna l'ora solare, il cambio scatterà alle 3 di notte quando sarà necessario spostare le lancette dell'orologio indietro di un'ora, quindi si passerà dalle 3 del mattino alle 2, un passaggio che regalerà un'ora di sonno in più. L'ora solare resterà in vigore fino all'ultimo fine settimana del prossimo marzo. Ed è tutto, grazie per averci seguito, a tutti una buona giornata.